Mamma mia, corso veramente vuota Vabbè io l'endo qua e poi buchiamo Sì sì Intanto dovremmo allenarci nei fighter Che qua Agente 3 yard Lì c'è uno sul tetto Io non pompo, è tutta la cosa che mi preoccupo Allora Vabbè fullo di air Il pad è stato grato per questo Ti ho visto? Sì si sparano a me Io mi sa che devo scendere un attimo qua A vedere se c'è l'uso Tu rimani sopra perché se no loro ci chiudono Sì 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 ce l'ho io like Ok Un è proprio close comunque Ma una la pistola è diversa 35 blu Vai davanti un secondo Devo vedere Sono proprio sotto di te Lo so lo so Sto un attimo guardando qua magari 300 blu crackata ora lì sotto Sai cos'è? Mi serve un pompa Devo andare a vedere se Qua ti resisto Vai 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 tranquillo Vai a cercare Dimmi quando ti vu Ma non penso a Bion nulla È stato appena ero buttato Quindi potrei andare No ma infatti anche perché L'ho crackata e non l'ho sentito curarsi Quindi secondo me Ok Puoi tenere una big? Butto l'arpione No Quanti golpi hai dell'arpione? 9 quindi in realtà è buono Tieni la tienila Me la faccio Me la faccio Stanno campionando qua sotto Oh mi sta pushando Ok Stiamo chiando? Sì Mi non vende mi like È ancora il mio like Però stanno crankando come dei matti È mio mio Brava Stanno spaccando sotto Scendi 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 Brava Occhio sono in due Sono in due Sali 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 Trasta Mi boxo Hai un pompa? Per me sì Ok tieni Stanno spaccando di nuovo sotto Ho collegato Stai qua Ecco Sta scappando Uno è scappato Uno è sotto Mi sa ancora Dobbiamo bucchiarlo questo Oh cavolo Ora Traccata Craccata Craccata Morto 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 Stai lì Stai lì Stai lì Morto Ok Finalmente forse puoi avere un pompa Eccolo qua Mamma mia Hai cecchino? No Quello mi ha dinkato Trovo laser alla se riesco 31 crackato quello che ti puscia lì Craccato Non cato Non cato Non cato Non cato Occhio non picchiare Non picchiare C'è quel tipo dentro ancora safe col cecchino Sì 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 L'abbiamo provato a sniffar Vai shake down Ok Eh ma tattateli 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 31 bianco Io dici white Sì dici white Lel C'è questo se lo vuoi Ok Sì comunque questi hanno ucciso quelli là dentro safe Boh mandiamocene Ok quanti mini hai? No no qua qua davanti a me Vedo vedo 3 Caccato 20 bianco 20 bianco Uccidi Oh dio Aspetta 20 bianco di nuovo Mi sono messo la scala davanti 26 wider Sì è proprio one shot Tirato Un mini 40 Craccato Quanti mini hai? Eh uno Infatti se ne hai qualcuno in più Thank you La cosa della sabbia ci potrebbe favorire tantissimo ovunque Ma infatti a me non dispiace per niente questa cosa Hai flopper giusto? Due Te ne passo uno Davanti a me davanti a me davanti a me Ok sono quelli che venivano dalla safe allora mi sa Lo vedo? Ti ho visto eh? 31 blu Uno mi sa che è il cecchino Ok no Non credo Sotto sabbia Si stanno insabbiando Ok Oddio Ecco come giocano in arena Neanche fosse un torneo Vado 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 Brava brava Caccato È il duomo Marsha ti ho fatto ciò guardato in testa Oh uno mi è entrato nel box Perché? Caccato uno Perché? Nice Craccato White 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 Caccato Nice bravissima Gente c'è gente c'è Eh ma infatti sto rumore Sono qui camperati Sotto rimesso Sotto rimesso Sotto rimesso Sotto rimesso W41 Ah ok Va bene arrivo arrivo Seguilo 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 Ce l'ho io ce l'ho io ce l'ho io Ok è qui da me Ah vuole portarci in un fight Infame Nice Meglio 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 Tu stai facendo l'altro team eh? Io sono in IG Ok Craccato questo Morto Manca l'ulti Sprea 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 Stando di qua Stanno riflando stanno prestare No no scassavo Ok ecco Ok Fa una Ma veramente Ma veramente Vado Ma non avevo paura di morire C'è incredibile Vogliono fare i punti Ma in pieno Quale su quale ti vuoi fiondare? Io sono proprio sopra sopra sopra, quindi posso buttarmi dove vuoi tu Ok, va benissimo, allora Uno Qui sotto c'è un team Qua ce n'è pure un altro Qua ce n'è un altro Sì, ma Allora Anche qua, è pieno di gente, comunque andiamo Ma perché si sono spritati? No, si sono spritati Voi questo, vai su questo 48, blu C'è un altro team Dov'è, dov'è questo? Si è messo sotto Guarda me, vieni da qua Arrivo Qua, qua, qua Lo stanno spriando, l'hanno laserato Eh, mi hanno scifinato da un'altra parte Tranquilla, tranquilla, tranquilla Ti do due flopper Anche, di nuovo uno Ho il medikit, ho il medikit, sì, sì A meno che non mi pusciano Quanti medikit hai? Tre, tre, qua Sono nei cili Allora Oh, lullà Sì, sì Stanno ovunque, stanno ovunque Oh, cavolo Sì, sì, ovunque, ovunque No? Sì, sì Vengo, vengo, vengo Mi è molto piaciuto Mi piace il fatto che 41 Chiocchio, chiocchio, chiocchio Questa è solo di B90, incredibile Hanno messo la benzina Benzina, benzina, benzina Vai indietro, vai indietro Fai un tunnel indietro Fai un tunnel indietro Vieni qua Vai, vai, spacca quel muro, spacca Brava, brava, brava Guarda, siamo nel circo 41, crackato Crackato anche l'altro Mamma mia, che botte che tiro con sto armi Hai un impulso o qualcosa? No, sono una bounce blow La arena è veramente diettata Occhio alle piccate, occhio alle cecchinate Sì, no, ma infatti non sto bella tranquilla Se non toglieva a far casto, ma facciamo prima Ma infatti Mentre sei blu Spara la sabbia anche Se vedi dei bambocci con la sabbia Non dei bambocci, ma in bimbi Crackato questo qua No, mamma mia Oh, quella è l'impulso Se vuoi le posso andare a prendere Rimani qua Ti pushò l'ho missata davanti Lo spray io, lo spray io, lo spray io 41 Lo spray io, lo spray io Chiedo da sinistra, occhio da sinistra Sì, sì, sono coperto, sono coperto Ok, perfetto È entrato nella sabbia 41 white, 41 white Crackato, crackato, ho visto Arrivò 36 bianco, no Ok, presto, presto Quanto sei messo di mazzo tu? 1, 3, 2 1, 3, 2 Eh, ho messo peggio io, vado Eh, se vuoi ti split Splittiamo tutto se vuoi No, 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 siamo tipo Di poco Ok Però tranquilla Andiamo Quelli fanno l'impulso Ora fanno l'impulso Non so da dove Ok, no? L'ha fatto solo la bounce Oh mamma mia Mi cura, mi cura Va vai Questo mi puscia Scherzavo sta salendo Possiamo ruotare tu Brava, bravissima Vieni, vieni Qua si finita in massa Bravo Ok Fatto cadere quelli sotto Buono Sono sotto Guarda sotto, guarda lui Scherzavo Oh mio dio Vieni qua, vieni qua Vai Troppo poche mazza Anch'io, anch'io Troppo Mi tiro un mini Ho fatto cadere uno da like Brava Dobbiamo farcelo questo Non so che uno è sotto Non lo so Sì Damato due Non è morto Da me 24 44 Traccato Traccato Uno white Uno white Un ultimo Esco Bella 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 Eh qua Vavamo entrambi pochi mazza Ho preso Troppo l'arena è così Beh sì Ma poi i camp erano tantissimo Manco fosse una worka Veramente Raga Io farei un ciao youtube E un gg anche per l'arena campione Sono arrivati a 6.000 punti Raga Io farei un ciao youtube Gg per i 6k Ci vuole raga Ci vuole Ci vuole Ci vuole Let's go Ciao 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 Ciao